stiamo meglio, questo in fondo. Ma gli estremisti di destra, non è il caso stasera di stare all'estrema, per cui sono stati uniamoci qua agli altri compagni, per cortesia. Allora, avanti. Sì. Allora, dicevo, scusa un attimo, ma ti sembra il modo di presentarti davanti alla gente conciato in sta maniera? Ma guarda cosa ti sei messo, che guanti! Queste qua sono due fette di pancarà, perché anch'io come Raffaella ho una gran faccia tosta. Ma tu piuttosto dico, beh, quella roba là. Cosa? Quella foglia sulla testa. Beh, una foglia di fico. E allora? Ma dove hai messo? Che testa che è? Affari mio, avete free. Facciamo il saluto. Scusa, in quanto a testa anche a ti vedo che te... Cosa sai che roba è? Ah no, ho avuto una malattia da piccolo e ancora... Sì, i riccioni te... Dai, Facciamo un saluto. Facciamo un saluto così come si deve. Allora, dai. Signore e signore... No, signore e signori. Prima le donne. Un po' di educazione, un po' di galanteria. Signore e signori. Prima le donne. Anche perché ormai le donne hanno ottenuto ovunque gli stessi diritti dell'uomo e quindi è giusto. Avendo gli stessi diritti avranno anche gli stessi... doveri. Diritti e doveri. Scusa, no, doperi. Che doperi? Un difetto di pronuncia non mi viene più. Vabbè, doveri. Doveri. Dicevo che le donne hanno ottenuto gli stessi diritti dell'uomo mai in tutto il mondo. Mi viene in mente il Vietnam, per esempio. Nel Vietnam, fino a pochissimo tempo fa, un posto più vicino niente. Cioè, qua le donne proprio... Oh! Basta che te vai per strada qua vicino e dici, ciao, femmina! In Vietnam noi si considera. Una cosa che ho letto recentemente nel Vietnam, fino a pochissimo tempo fa, la donna valeva meno di niente. Pensate che quando marito e moglie camminavano per la strada, la donna stava sempre 7-8 passi dietro all'uomo. Adesso invece anche lì le cose sono cambiate, quando marito e moglie camminano per la strada, la donna sta 7-8 passi avanti all'uomo. Finalmente anche lì le donne hanno fatto passi da gigante. No, è che ci sono ancora molte mine inesplose, e allora... Dai! Dai. Facciamo una presentazione così. Dai. Signore e signori, buonasera! No, io ringrazio per la signora che è un'intenditrice e sa dove... Comunque non è che tu a uno dici buonasera e l'altro ti risponde buonasera, non è che dice bravi, applaude, si strappa i capelli, no, semplicissima. Facciamo un facsimile così. Per chi non avesse capito, segue disegno. Ok, allora, buonasera. Facciamo un saluto bello, corposo, anche perché è giusto che stabiliamo subito un buon rapporto. Mi sembra di essere questa sera con tanti amici nel salotto di casa mia. Così una mattina ti abitai su un mini appartamento. Ma il salotto è grande. Dai. Signore e signori, buonasera! Ma no, buonasera! Buonanotte, devo sentirci anche a Treponti, a Brescia. Un buonasera corale, corposo! Voi ragazzi, mettetecelo tutto, avanti, dai. Buonasera, un boato, chi è il temporale? Un boato, dai. Signore e signori, buonasera! Fate schifo. Ma sei veri o sei carta da parati? Non ci siamo. Vorremmo sentirvi tutti insieme, tutti uniti. Lo rifacciamo. L'ultima volta, lo rifacciamo. Sì, anche perché possono dare di più questi qua. Sì, come no? Si può dare di più, dai. Signore e signori, buonasera! Oh, ok. Perfetto. Anche perché questa è una serata un po' particolare per noi. Innanzitutto perché è la prima volta che veniamo qui a fare spettacolo a Teolo. Era ora. E il secondo motivo è perché è il nostro 15° compleanno. Sono 15 anni che siamo insieme, 15 anni di attività e li festeggiamo proprio questa sera insieme a tutti voi. Grazie. No, c'è poco da battere le mani tutte le sere, il 15° compleanno, anniversario, per cui... Approfitto quindi per presentarvi il mio concubino, la mia spalla, quello che divide con me le tavole del palcoscenico. Signori, un personaggio veramente importante, un uomo eclatante, un uomo ridondante, un uomo affascinante. Basta con tutte queste ante, se no mi mettiamo per un armadio a 4 stagioni. Signori, Roberto Soldani. Dai! T'ho visto cosa hai fatto. Dove sta roba qui è da spiegare, altrimenti dicono sti qua sono via di testa. È vero, ma non facciamoci riconoscere proprio dappertutto. Dunque lui fa così perché? Perché la sera
quando torna a casa, apre il sacchetto e dice: stasera ho preso un sacco di applausi. Erano pochi, fatto un investimento, un bot, e speriamo che rendano in futuro. Che si può dire di Roberto Soldán? Roberto Soldán è veramente un elemento molto valido. Lui ha iniziato la sua carriera lavorando nel circo. Ha lavorato in molti circhi importanti: Circo Togni, Circo Orfei, Circo Americano, Circo Ondario, Circo Inciso. Siccome lui di natura è un poco pistola, si era innamorato della donna cannone, voleva fare l'uomo proiettile. Poi ha lasciato perdere perché non era un lavoro adatto al suo calibro. Allora si è dato alla musica. Questo qua suona 12-13 strumenti contemporaneamente. Ha suonato 10 anni al Conservatorio Santa Cecilia di Roma, non gli hanno mai aperto. Comunque è bravo. Mi ricordo il suo primo strumento. Il suo primo strumento è stato il pettine con la carta velina. Uè, è stato il primo caso al mondo di forfora alle gengive. È bravissimo, lavora già da 3 anni per la televisione. Se ne ancora 3 rate, l'ho pagata tutta. Anzi, forse molti di voi l'avranno riconosciuto, reduci da un programma televisivo molto importante, la Terza Rete. Il programma si chiama Un giorno in pretura. Speriamo che torni presto. Ultimamente mi avevano offerto anche di fare la scomparsa in Chi l'ha visto, proprio non mi ha visto nessuno. Ok, a questo punto direi di abbandonare, lasciar perdere le chiacchiere, abbandonare i convenevoli ed entrare nel vivo dello spettacolo. Basta con tutte quante queste chiacchiere. Per cui... Sarei anch'io, se vuoi. Sarei anch'io se vuoi dire due parole. No, dico basta con tutte queste chiacchiere che non servono assolutamente a niente. Per cui entriamo nel vivo dello spettacolo. Se vuoi dire due parole anche di me, magari. Proprio perché è previsto da contratto. Signori e signori, stavamo dimenticando il fulcro del gruppo. Un po' di più. Un po' di più. Stavamo dimenticando il perno del gruppo. Un po' di più. Che cazzo? Stavamo dimenticando il grande perno del gruppo, il pernacchione del gruppo, Remigio Ruzzante. Piano piano diventi Luis Picasso e diventa come l'acqua al minerale. Infatti vieni qua a farmi invidia. Sentite che nome altisonante, Ruzzante, come il beolco. Lui invece è il bifolco. Cioè, in effetti non tutti credono che lui sia un attore così importante. Perché? Perché come potete vedere il suo aspetto fisico lascia alquanto a desiderare. Infatti, dato questa sua particolare carrozzeria, gli amici l'hanno soprannominato Re di Puglia. Il giorno del matrimonio, quando il prete chiese alla moglie: vuoi tu sposare il qui presente eccetera eccetera, lei rispose tutta contenta: ma quali ossi? Ma che ossi? Non è vera questa cosa qua degli ossi. Ultimamente sta avendo una relazione extraconiugale. Vuol farsi l'anna ossa. Comunque, lui dice di essere un finto magro, invece è magro sul serio. Figuratevi che sulla carta d'identità, al posto della fotografia, c'è una radiografia lui. Quando ha avuto il morbillo aveva una macchia sola, di più non ce ne stavano. Comunque, diciamo che è un attore importante. Si è iniziato la sua lunga carriera recitando nella compagnia del canile municipale. Gli inizi, sapete? Doveva farsi le ossa. Poi ha studiato, ha fatto un corso, anzi un lungo corso. Corso Garibaldi. Ma che un corso Garibaldi? Un corso di recitazione dove ha imparato l'esatta addizione, la sottrazione. La divisione non l'ha ancora imparata e speriamo impari presto. E dopo lunghi studi finalmente è approdato a Milano. A Milano ero... Nel Tempio del Teatro, con Streller. Sì. Lui faceva la Streller, lui. Comunque dopo essersi così applicato, finalmente qualcosa sta venendo fuori in lui. Meno male. I foruncoli! Vabbè, questi siamo noi altri, ma io tenterei questa sera qualcosa di più, se siete d'accordo, ecco. Basta con questo fatto degli attori sul palco e della gente e del pubblico dall'altra parte. Non più attori che sciorinano. Si può dire sciorinare addosso al pubblico? Sì, scherzi, cosa si può dire? Non più attori che sciorinano addosso al pubblico le loro gags, i loro frizzis, i loro lazzis. Bensì voi questa sera diverrete autori del testo. Scriverete il testo assieme a noi, siete d'accordo? Cioè sì o no? A domanda risposta. Sì, siete d'accordo? Siete d'accordo? Sì, bene. Perfetto. Ecco una cosa... Dire sì per il sì, dire no per il no, dire no per il sì, dire sì per il no.
Allora facciamo una cosa di questo tipo. Un bel tasso corposo. Anche una cosa piccola, non occorre mica... Testicolo va bene lo stesso. Facciamo così. Voi dite un argomento a jukebox e noi iniziamo su quello. Un argomento su qualsiasi. Di che cosa volete che parliamo? Dai. Una cosa qualsiasi, forza. Donne. Donne! Lui l'ha detto all'inglese, normalmente, sapete com'è la lingua inglese, no? Si legge in un modo, si pronuncia in un altro. Lui in questo momento preciso, in testa, che lui c'ha la stimmate proprio qua in testa, no? Pensava un'altra cosa ed è venuta fuori donne. Però lui, nel suo inconscio, pensava al sesso, che è il noto maniaco sessuale. Noi lo troviamo dappertutto, sono lì, è lì nascosto tra la gente, sono tra i più peggiori, fanno finta di niente, sono lì che fanno la mano morta, sperando resusciti qualcos'altro, Comunque, hai sentito come ha detto donne? L'ho detto proprio in modo un po'... Corposo, sesso, con 4 S, pareva una mucchiata, un'orgia. Vabbè, facciamo così, vediamo, l'argomento ce l'abbiamo questo Come argomento? no, andiamo a nozze noi col sesso. Donne, allora, a parte donne e sesso, altri argomenti? Solo quello interessa qua a te. Come? Sky, avremo Sky, ce l'abbiamo. Magari che ne avessimo Sky, perché Lo dico come argomento. ne tocca fare immune per... Come argomento. Come no? Andiamo a nozze. Andiamo a nozze. Quindi, donne, Sky, sesso, che... Salute. Salute, salute, salute. Ecco, Ce l'abbiamo, educato. salute, Oh, salute. magari che ne avessimo Sky e salute, guarda. Sky, salute e donne. Va bene, un altro argomento? Qualcosa, Del vin. Il vin. Ma è qualcosa di più, non so... Ah, qualcosa... Ce l'abbiamo Politica. Andiamo a nozze noi con la politica. Qualche volta andiamo anche a Cresima, comunione, sempre a nozze. Vabbè. Allora, altri argomenti ancora? Cosa? Calcio. Calcio. Allora, mettiamo queste poche cose che avete detto al nostro pentolone, mescoliamo bene, vediamo un po' che cosa ne esce. Intanto beccatevi la nostra sigla che si chiama Non c'è niente da ridere. E se decido di partire non mi fermo prima di arrivare. Sarebbe un poco come dire che c'è di mezzo al mare e si potrebbe andare in altalena io e te. Ma questa vita è come un tango con il castello, non c'è niente da ridere. Ma ridi insieme a me e se nessuno può ridere ridiamo io e te. Per un giorno di festa si può perdere la testa. In autostop si può arrivare massimo fino a Milano e poi sul ponte di Bassano noi ci bucheremo la mano Black and Decker e si potrebbe andare sulla luna io e te. Ma questo mondo è un mare oscuro come il caffè, non c'è niente da ridere. Ma ridi insieme a me e se nessuno può ridere ridiamo io e te. Per un giorno di festa si può perdere la testa. Sull'autostrada ho investito il capitale. Compro un giornale con testata nucleare. Guarda che capeo! E si potrebbe aver fortuna io e te. Ma la fortuna non si ferma nel cabaret, non c'è niente da ridere. Ma ridi insieme a me e se nessuno può ridere ridiamo io e te. Per un giorno di festa
qui, altro. E si potrebbe far l'amore, io e te, 7, 8, 9, 10, 11, 12, ma il nostro amore è scivolato, dentro al bidet non c'è niente da ridere, vai insieme a me, e se nessuno può ridere, ridiamo io e te, per un giorno di festa, si può perdere la testa. Non c'è niente da ridere, vai insieme a me, e se nessuno può ridere, ridiamo io e te, per un giorno di festa, si può perdere la testa. Non c'è niente da L'ozono sta finendo. Zan zan. E l'aria se ne va. Zan zan. Credo che non se ne va. La terra sta morendo. Zan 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 zan. Nessun si salverà. Zan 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 zan. Gara son i verdi. I verdi? Sì, gara son i verdi. Cosa c'entra i verdi? I verdi, i soli che ride. No altri spettacoli per i verdi, basta così. Sai, ne paga sempre in natura, cassette di frutta e di verdure. Cara son i verdi. Se potremmo andare tutto a ramengo, se potremmo inquinare tutto quanto. Una volta era una roba semplicissima come respirare. Era una roba, aspetta che c'ha una boccata d'aria. No, oggigiorno non si può più, perché bisogna respirare col filtro, con la mascherina. Pensa che l'altro giorno a Marghera, un signore che si dava tante arie, si è morto avvelenato. Ciao. Chi ha fatto l'autopsia? Con tutta la benzina che aveva in corpo, poteva andare avanti una settimana in lambretta, moto proprio. Che poi la colpa sia del kerosene. Ma kerosene fregano tutti qua. Agnelli che dichiara che la colpa dell'inquinamento atmosferico non si mia delle automobili. Ah no? No, è degli automobilisti che le mette in moto. Bum, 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 bum. Furbo lui, eh? No, turbo lui, le turbo. Insomma, Dio, sento che ogni volta che respira un uomo muore. Dovresti fare qualcosa per l'alito. Ma, Cambia dentifricio. ma no, nel senso, unità di tempo. Che dopo, non è che sia inquinare soltanto l'aria, No? anche l'acqua, i fiumi, i mari, i laghi, c'è tutto inquinato. Le trote del Brenta. Trote del Brenta. Le trote del Brenta e quelle del Bacchiglione ancora peso. Una volta le trote del Bacchiglione c'era blu, adesso si diventa marron. E si domanda sgomente, ma siamo trote o stronzi? Non si capisce più un tubo. Ed è plastica. Che per esempio è il mare, anche il mare. Facciamo il mare. È il mare. Il mare. E dopo? Insomma, se te sai come si è fatto tutto quanto, vieni qua. Sì, te, no, Ah, sei morto. Sei maniere. Stiamo attenti, no? Che dopo ti interrogo. Dicevo, è il mare, per esempio. Si stai al mare voi altri? Mare, tutti in montagna. sabbia... come? Tutti in montagna. Che è una sfiga tremenda così. Si stai al mare, Ah, vero? una. Sai come si è fatto il mare? Sabbia e acqua. E il mare, dove è che si stai? Si stai a Ovaie? Hawaii. A Seychelles? Seychelles, di Ai Seychelles. Valli in aria? Alle Baleari. A Miami Beach? Miami Beach. Insomma, ti devi poco coglionarmi, caro. È scritto così sul depilantes dell'agenzia turistica. Sul depliante dell'agenzia. Dov'è che si stai? Dov'è che si stai? A Chiosa al Peucetto! All'estate sta a Sottomarinas Beach, near Gran Sostanco. Ecco sì che, lo so, infatti ho visto del tipo da Gran Sostanco. Che suono al mare
chi che se andà al mare si è reso conto di una roba, che sto anno al mare che era una moda, che tutte le donne che avevano fatto moda, no? La moda del monochini. Le tette biscottate. Che te ne vedi di tutti i colori, sacramento. Ma nel vero senso della parola, perché una del suo colore naturale. No, perché te, creme da qua, creme da là, olio di cucco da qua. Olio di cocco, olio di cocco. Professione numero 7 per le tette. Che dite, sto Anna voglio proprio zapparmi a tutto. E se mette là tutte smaltecate creme. Scusami. Ma cosa si dovrebbe fare? A faccia il cartoccio? Sei i raggi UVA. Ah, dei raggi uva ti invece. Per quello ti sei sempre imbriaco la mattina alla sera. Che dice, aspetta che sto anno mi voglio zappare tutta la si smaltecca davanti e pardadria, no? Destra, sinistra. E il Mario dice, Ah, mi noi? Oh no. A me deve stare qua a zapparmi tutte le scontature. Ah, mi noi? Ah, volevo farmi una passeggiata. Ah, voglio far due passi, mi. e te vedi là col costumino Speedo? Mai scarsea. Come col costumino Speedo e mai scarsea? Fanno dare nell'occhio o no? Sì, perché non sapeva dove metterle, no? E voglio fare due passi. E va a vedere il campionario, sacramento. Altro che una volta vi ricordavo che bei tettine a forma di coppa di champagne. Adesso che ha rotto tutti i gatti, che ha rotto. Che te vedi che roba? Te vedi, le tette a forma di succhetta. Dopo che le tette a forma di meon. Buone col prosciutto. Sento che magnodo! E dopo chi ne? Le tette a forma di recce da cocker. Tru, tru, tru. Ed è qui che quando te guarda che tette rabatti, sacramento. E per finire chi ne? Le tette a forma di cipolla. Che è qui che quando te guardi te viene a piangere. Era a dire, aspetta che vago a scaturirmi, vago a farmi un bagno ristoratore. E no! Perché il mare ormai è diventata una roba schifosa. In tal mare cosa chi ne? Chi ne? La mucillagine. Sai mare? Sai. Chi ne la mucillagine, altrimenti detto come dire nella riviera romagnola la maciulagine. Odiato me, che in poche parole sarebbe alghe. Che poi adesso è tutto sotto controllo. Ah sì, l'emergenza alghe è sotto controllo. Non che sei problemi. Il segario riuniva proprio l'altro giorno al Lido di Venezia i due massimi esperti italiani di alghe. Chi dei? Cioè il ministro Ruffolo e Vanna Marchi. Avevamo dei chi esperti che ne invidia in tutto il mondo? Che poi Ruffolo si veniva anche qui due sottosegretari. Ah sì? Mammolo e Gongolo. Ciao, hai capito che fa bene? Ah, fa bene? Fa bene. Pensa che mio cognato 150 kg a fare il bagno, segno fuori a 45 kg. Suga, secca. Che vi ricordate quel bel mare di una volta? Ah, Quel bel mare che era turchese. Che a sera, quando per esempio si alzava quella leggera brezza, la brezza. era la mareggiata. Adesso, con tutte le scoriche che ne in del mare, se alza il vento, chi ne la scorieggiata, che tonnellate, Buongiorno. no, tonnellate, rompa scueta. Unità di... Ma quanto so passito? Tonnellate di petrolio e di benzina in tal mare, che ormai anche i pesci va super. Mobil Dick. Che dopo, con tutto sta nafta, con tutto sto petrolio, i ciapa anche ai malattie, no? A nafta epizotica. Che dire, i pesci, ormai trovare un pesce in tal mare le diventa una illusione etica, sacramento. Muore tutti i pesci. Che me frega, tanto mi so da vergine. No, i pesci. Ecco, come quei... L'alta marea dell'Adriatico che porta i pesci fino a Teo, guarda. Cosa sei qui? Eh? I sei identici? Eh? I sei identici?
Oddio, mi parco pai, ma... No, identici, identici. Ah, non lo so. Guarda, cosa effetto? Sai, fa schifo, ti metti anche sotto l'untume qua. Ma come, pensi fa schifo, ma come termometri con tutto il mercurio che hai in corpo è perfetti? A me misuro anche a temperatura basale. E il fatto è che potrei mettere manco fosforo nei detersivi e più fosforo nei test dei nostri ministri, altro che... Cosa ha avuto mentre che sei Andreotti, vorrei che ne capita di tutti i colori? Andreotti? Ne capita di tutti i colori. Lei sfigaca il toso. Pensa che l'altro Cosa? giorno... Dei ragazzi del 99? L'altro giorno sei tornata a Israele con la testa tutta quanta fasciata. Ah, sì? Sì. E poretto, come mai? C'ho là la mania di circoncisione, io che passa. Questa qua è la soluzione, ma andiamo a casa in busta chiusa perché... No, Sì. è il fatto che in il mare, oltre a essere pieno di tutte quante queste robe qua, è roba principale, sai che ste scorie dove è che le mettiamo? In Telib? In Telib? Savio o non savio? Perché Le scorie vanno nei B. bidoni Sai. e non altri i nostri bidoni. Ah, che vogliamo un bel sacramento, voilà. Guarda quali E noi altri in Italia siamo diventati il primo paese al mondo esportatore dei bidoni. Come famo bidoni noi altri in Italia non bidoni nessuni. Che siamo... Oh, lo sport nazionale in Italia deve diventare lo scaricabarile, sa mia niente. Che a proposito dei bidoni, è il bidone dell'Iraq, del canon. Io sentivo quello del canon, del super canone dell'Iraq. Beh, e a Cana gli ha fatto fare ai inglesi. E il Mirin gli ha fatto fare ai tedeschi. E Rodè gli ha fatto fare ai francesi. Savia cosa che mi ha fatto fare noi altri italiani? E accurata! E para cui come in Italia non troviamo nessuno altro. Ciao, dopo se partire le navi per il Golfo. Esagerate. Se partire queste navi per il Golfo, la flotta. Se partire la flotta per fare scudo. Se partire la flotta batterica. No, la flotta... Se c'ho gli americani si partiti che portaerei, i francesi con incrociatori, gli inglesi quei cacciamine, gli italiani che cosa sei partiti? Quei fregate dei partiti. Capisci tu? Allora che noi altri dicevo ai nostri bidoni, a che vogliamo bene? Che noi dei miei sappiamo e buttiamo su una discarica. No. Ah no, caro! No. Hanno altri che abbiamo organizzato una crociera, altro che Alpitour. Anche tu Rapitur. Abbiamo organizzato una crociera che abbiamo fatto fare il giro su una nave che pareva un casino, Jolly Rosso, puntata a casino, che abbiamo mandato in giro in Telafrica, che abbiamo mandato perfino. Cioè, ti volessi dire che la nostra roba onta abbiamo mandato nell'Africa, che sia ancora vergine, ancora sana, ancora incontaminata, ancora pura? Come no? Ma ti rendi conto di quello che decido dire? Come no? Cioè, adesso, invece dovremmo essere contenti che abbiamo buttato tutte quante barriere. Ormai anche l'ultimo muro, il muro di Berlino è caduto. Massa sabbia e poco cemento, sacra vita.